ed è come nella versione Dottor Divago, quella che diceva il grande Stefano Ferrari. Allora, nessuna, allora, criteri, no, è andato via un attimo. Allora, il prezzo più basso, prezzo per notte, vedi le offerte, sì, ma il prezzo più basso, sì, scegli, vediamo i filtri, ma no, ecco, abbassiamo qua la forbice, scendiamo a vediamo se c'è qualcosa, guarda, a 50 euro, 55, sì. Nessun, no, Monte Giardino, ma nessun risultato. Hotel 82, vabbè. E che non sia troppo lontano, Certo, certo. Che dopo Silvia